Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste, bel tempo, con cieli sereni o velati. In montagna, bel tempo, con cieli quasi sereni. Nel pomeriggio, sulle coste, cieli nuvolosi per il transito di estese velature. In montagna, schiarite con transito di velature sparse. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste, schiarite alternate a nubi sparse. In montagna, nubi irregolari con deboli temporali. Nel pomeriggio, sulle coste, cieli coperti con piogge e temporali. In montagna, cieli coperti con piogge e temporali.